guarda per tutto il tempo un cerchio di alberi magici ha protetto il bosco ma laggiù il cerchio è interrotto li hai tagliati tu ha scelto lei quelli da usare per la sua pira e perché l'ha fatto andiamo basta pensare al passato quindi quando arriveremo sulla montagna non lo so prima dell'inverno non lo so ok ok non ci vedo tiro la freccia al mio segnale altri droghe no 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 Wow, questo è la ciafuoco! Ehi! Lista! Pronto! Dietro, altri venici! No! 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 Niente! Un sacco di droga il quinto uno! Mantieni la pressione! Buono in arrivo! Buono in arrivo! Buono in arrivo! Allora, ti ho aiutato! Se vuoi aiutarmi di straili, concentrati su quelli di cui non mi occupo io, ma solo quando non è rischioso. Va bene. Ragazzo, qui! Sì! C'è un villaggio Jotner. Jotner? Giganti! Conosci altre lingue? Un po'. Solo quelle che sapeva mamma. Ma sono tutte collegate, quindi a volte riesco a capire cose che non dovrei sapere, sai? Bello scato! Nient'altro? Cadenza ai tiri, la precisione non ha fretta Sì Nient'altro! Cadenza ai tiri, la precisione non ha fretta È a posto Vedi? Padre, aiuto! Tieni duro! Presto! Non ce la faccio! Stai calmo! Ci sono quasi! Non ci è andata male Vacci piano La fretta ci costerà cara Scusa Altri droger Non si muovono Sono morti? Cioè, più morti? Ragazzo Non sono per niente morti Ricordati! Preciso e senza fretta Pronto! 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 Non ci hanno espanto! Pronto! Non ci hanno espanto! No, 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 no. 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 No, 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 no.